Guarda il cavallo, mi pare Miami Se dico che sto sulla spiaggia di Miami, ci credo? Eh? Se dico che sto sulla spiaggia di Miami, ci credo? No, ma proprio le mani stupido, le roba Eh? La fotografia Eh? Si, pensi si Si, pensi che c'è la scuaggia di prima Si, pensi che la scuaggia di Miami Sernate ultimattati Grazie a tutti.